A tutte le auto, a tutte le auto, cinque pericolosi banditi sono a bordo di una 1100 truccata. Sono armati, sono pronti a tutto, la città è in pericolo. Sparare a vista, non possiamo dare i connotati. Si tratta di ignoti che si preparano a un'audace colpo. Ugo Nervi, il mago del motore. Chiesciere. Questo è a Angeletti Mario. Questo è Capannella, il quale magari come aspetto si presenta malamente, ma dietro alla quale fronte si annidia l'intelligenza della vulpe. Questo è Feribotte, detto il taciturno in dove che è l'aconico, ma quando che parla, tac, ogni parola è una sentenza. Datemi chiacchiera, se non mi addormo. Parlate, cantate. Tua, solamente tua, tua... E me lo orno. Che piazze ci stanno a Milano? E che ne so? Ma i tempi miei c'è la piazza del Duomo. Vabbè, se ci sta ancora, ci troviamo là. Andiamo, forza. La giuzza santa. Pazza, ugo. Mamma mia. Guarda che occhio. L'ha presi dal padre. Che bei capelli, vici, ugo. L'ha presi da padre. E sto bozzo in fronte? E' una scarpata. L'ha presa dalla madre. Quanto? E quanto? Fra Irre e Orre saranno quattro milioni a cranio. Hai capito? Prendi solo i nodali. Tu non devi vedere. Oh. Io ti sto coniugai Il bebo a mai Senza lei Ma con qualche con No, non le beo E l'hai vista tutta la partita? Come? Se l'ho vista tutta. E certo. E che me ne andavo prima. Tutta l'ho vista. Eh sì. E allora dimmi cos'è successo al quarantunesimo del secondo tempo. Al quarantunesimo, al fine detto Mazzola, ricevuta la sfera di cuoio dallo scattante Danova, aggirava alla corrente Bernardin e lasciava partire di sinistro una secca staffilata che si inzaccava la convergenza dei padri. Senti, padri. Oh, un pazzo che mi senti. Va a cucire il bottone che mi hai staccato. Un orecchio te stacco, mancatore di parola, grandissimo. Forza, ora proviamo la fuga. Dai, Uvo. Uvo. Oh, andiamo bene. Oh, ma io ho passato la notte in bianco. Andiamo, pieta mai. Lasciatemi, desonorati, voglio tornare in Sicilia. Monaco mi ha fatto. Carmela, ragiona. Serpente sullo cenere di nostra madre, giuraste. No, no, falso, non giurai. Allora, vero è? Ladri siete. Cantala un po', eh? La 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 la. Prego. Questa la metta in frigo che dopo brindiamo, eh? Obbligatissimo. Ottimo. Li fece Carmela? No, li feci io con le mie proprie mani. Solo uova sai cucinare. Mazza che coca che sei. E lascia vedere, no? Allora... La tua missione è un'altra. A che c'entro? Me stanno a braccare, me stanno a perquisire. Ci siamo persi lo scontrino, mi danno vent'anni. E tu mi vieni a rompere i cosiddetti col Mexico. Eh, bacia al Mexico, chi te ti è? Va al Mexico, va a Milano, va a morire ammazzata. E tu mi vieni a morire ammazzata. Ma che c'entra, no? Grazie a tutti.